Nel 2025 hanno iniziato a replicare il mio portafoglio su eToro oltre 1000 persone, con un capitale di oltre 4 milioni di euro. In questo video voglio spiegarvi nel dettaglio come funziona la mia strategia e il metodo che uso per analizzare un'azienda. La mia strategia su eToro si divide in 3 fasi, in 4 anni. 4 anni è il ciclo del Bitcoin, ad esempio, ma è anche il ciclo del dollar index. Non è una coincidenza. Questa strategia, infatti, inizia con Bitcoin, ma termina con aziende molto solide. Infatti il portafoglio sarà sempre diversificato. Ci saranno ETF, obbligazioni, azioni e anche criptovalute. Tutto con la sua fase di ciclo economico. Sì, perché c'è un momento in cui performa meglio l'azionario, magari il settore tecnologico, un altro momento in cui performano bene le criptovalute, un altro momento in cui performano bene le obbligazioni. Quindi sarebbe inutile avere un solo strumento, come potrebbero essere le criptovalute, all'interno del portafoglio. Ma è giusto ottimizzare il portafoglio in modo da avere profitti da tutti gli strumenti, perché ognuno darà profitti in tempi diversi e in modi diversi. La strategia incomincia proprio dalle criptovalute, con il fenomeno dell'halving. Ma cos'è questo fenomeno? Ogni 4 anni viene dimezzata la produzione di Bitcoin, che si chiama mining. Quindi, stando alla legge della domanda e dell'offerta, se dimezzi l'offerta ma la domanda resta invariata, il prezzo come minimo raddoppia. Se poi aumenta anche la domanda, allora potrebbe più che raddoppiare. Con questo principio sarebbe folle non approfittare di questo fenomeno, mettendo una parte del portafoglio nelle criptovalute durante quel periodo. Poi nella seconda fase andiamo a vendere le nostre cripto. Non le vendiamo al picco, perché tanto il picco non lo prenderà mai nessuno, ma iniziamo a vendere man mano che sale il prezzo. Quei profitti poi li investiremo in aziende solide, in ETF solidi. Con questa strategia voglio puntare soprattutto all'innovazione. Potrebbero essere l'intelligenza artificiale o potrebbero essere le materie prime che verranno utilizzate di più per le tecnologie future. In ogni caso io guardo molto che un'azienda abbia qualcosa di innovativo, un progetto che va sopra a tutti gli altri, alla concorrenza. Mi preoccupo di diversificare un po' in tutti i settori, in modo da avere sia aziende difensive, quindi durante i crolli di mercato tendono a non crollare come il resto del mercato, ma mantengono abbastanza bene il loro prezzo. Questo va anche a compensare la volatilità e il rischio maggiore che abbiamo con la parte del portafoglio dedicata alle criptovalute. Ma voglio spiegarvi esattamente come arrivo a voler aggiungere e scegliere un'azienda da inserire nel portafoglio. Innanzitutto cerco di capire quale settore potrebbe aiutare nel portafoglio a livello complessivo, quindi quale potrebbe performare meglio, ma quale insieme agli altri già in portafoglio potrebbe aiutarmi magari a ridurre la volatilità o a ottimizzare i profitti. Quindi vi faccio un esempio: se io voglio entrare in un settore difensivo e scelgo il settore healthcare, vado ad analizzare quel settore per capire quanto può crescere. Dopo che ho trovato una percentuale, immaginiamo l'8% annuo per i prossimi 10 anni, cerco di capire quale microsettore potrebbe performare ancora meglio. Vi faccio un altro esempio: se ho scelto già il settore healthcare, magari riesco a trovare il settore delle biotecnologie che performerà ancora meglio nei prossimi 10 anni. Quindi questa analisi mi potrebbe portare a capire che se il settore healthcare performerà dell'8% annuo, magari il settore delle biotecnologie potrebbe performare il 14 o il 15% annuo nei prossimi 10 anni. Ma non è finita qui, perché o a questo punto vado a prendere un ETF sulle biotecnologie oppure cerco un'azienda in quel settore. Se voglio cercare un'azienda nel settore delle biotecnologie, dovrò capire all'interno di questo settore quali tipi di aziende performeranno meglio. Se all'interno di questo settore capisco che performerà meglio ad esempio la produzione di tessuti organici, allora io andrò a cercare aziende che fanno esattamente quello. A questo punto non ce ne saranno tante, magari ce ne saranno 2 o 3 da analizzare, non saranno tantissime.
Come capirò quale scegliere di quelle tre? Intanto i progetti, gli utili, i bilanci, e quindi si farà soprattutto l'analisi fondamentale, ma poi anche in base alla composizione attuale del portafoglio. Se sono sovraesposto in America, ad esempio negli Stati Uniti, e sono sovraesposto al dollaro, sceglierò più facilmente magari un'azienda europea, quotata in euro anziché in dollari, in modo da diversificare un po' il portafoglio. Non è detto che scelga per forza quella europea, ma a questo punto potrebbe essere un punto sul favore, solo per diversificazione. Gli ETF invece tendo a sceglierli in un altro modo. Visto che cerco di trovare nel mercato azionario le aziende più innovative, gli ETF cerco di prenderli quando voglio entrare in quel settore, ma è un settore che tendenzialmente non è innovativo, quindi sarebbe impossibile trovare un'azienda in quel campo. Ad esempio ho preso questo ETF. Sì, perché su questo settore, quindi i beni di consumo, non ci sono molte aziende, o forse proprio non ce ne sono innovative in questo momento. Beni di consumo, ad esempio, possiamo citare Walmart, possiamo citare McDonald's, Coca-Cola. Quindi è un settore anche difensivo, perché le persone comunque mangiano anche nei periodi di crisi. Quindi queste aziende fanno comunque i loro utili. Non crescono tantissimo, quindi non possiamo aspettarci che questo ETF faccia il 30% annuo, però è comunque un buon settore da integrare nel portafoglio. Quindi, non avendo trovato una sola azienda che sia innovativa in un progetto che possa cambiare completamente il mercato, come di solito lo cerco per altri settori, allora ho preferito prendere un ETF, in modo da espormi e aiutare l'ottimizzazione di tutto il portafoglio su questo settore, ma senza espormi a una singola azienda, togliendo anche il rischio potenziale di un'azienda sola, quindi un rischio fallimento, un crollo improvviso perché non ha performato bene, perché ha iniziato ad avere utili negativi ad esempio. Perché anche dovesse accadere, all'interno di questo ETF ci sono più aziende, quindi toccherebbe una percentuale piccolissima del portafoglio. Nella terza fase avremmo ormai praticamente venduto quasi tutte le nostre criptovalute e avremmo messo quei profitti in aziende solide che potenzialmente possono anche regalarci qualche dividendo, ma non è ancora essenziale perché ancora stiamo puntando alla crescita del portafoglio più che ai dividendi in sé. I dividendi ci danno un reddito fisso, sì, però l'azienda di solito non cresce più di un 10-15% annuo, di solito. Mentre invece se noi puntiamo ancora alla crescita del portafoglio, potremmo ancora puntare su aziende che magari sono appena uscite dalla fase startup, quindi hanno appena iniziato a generare degli utili, quindi avranno una crescita magari anche esplosiva, vedi cos'è successo a Tesla, ma ancora non danno dei dividendi. A questo punto il rischio sarà ancora minore, proprio perché abbiamo abbassato la componente più rischiosa del portafoglio. E ci staremo preparando di nuovo per la prima fase. Sì, perché il ciclo dura 4 anni, ma si può continuare a ripetere. Oltretutto, una cosa che consiglio sempre è di fare un piano d'accumulo, quindi usare la strategia del dollar cost averaging. Vuol dire, se volete investire su questo portafoglio o su altri portafogli, io di solito consiglio di entrare un po' tutti i mesi, senza entrare con tutto il capitale in una volta sola, ma entrare un po' tutti i mesi con un piano d'accumulo. Potete fare un piano d'accumulo settimanale, mensile, non importa. Potete decidere la cifra in precedenza che volete investire e fare un piano d'accumulo fino a quando non raggiungete quella cifra lì. Un'altra cosa che di solito consiglio è investire di più durante i crolli. Sì, perché durante i crolli di mercato possiamo comprare quelle stesse azioni oppure quelle stesse criptovalute o obbligazioni a un prezzo minore, scontate. Quindi se prima compravo 15 azioni a 150 euro e il prezzo crolla, magari adesso compro 15 azioni con 100 euro. Quindi diventano una buona occasione i ribassi. Io stesso compro di più durante le fasi di ribasso, durante i crolli ancora di più. Certo, analizzo la situazione. Se un'azienda è fallita non continuerò a comprare, naturalmente. Però tendenzialmente si verificano dei crolli di mercato dovuti a una notizia particolare, se il crollo è generalizzato, e in questi scenari di solito è molto positivo acquistare. Quindi, ricapitolando, il settore cripto resta centrale nella strategia, ma non indispensabile.
Infatti il ciclo si può tranquillamente ripetere anche senza il Bitcoin. È la fase iniziale, quella che ci crea i profitti più consistenti che noi andiamo a investire nelle aziende e negli ETF più solidi. La liquidità invece di solito la tengo in strumenti come questo qui, che generano comunque un interesse costante al di là delle fasi di mercato. Quindi se ci sono i crolli ci regala comunque un interesse, se non ci sono i crolli e il mercato è in espansione ci dà comunque gli stessi interessi. Qui di solito tengo la liquidità non investita. Appena ho bisogno di investire, vendo da questa obbligazione per investire sull'azienda che ho scelto. Un po' alla volta, come abbiamo visto, quindi con un piano d'accumulo. Grazie per avermi seguito fin qui. Fatemi sapere nei commenti se vi piacerebbe una rubrica mensile in cui vi aggiorno sui movimenti all'interno del portafoglio di eToro. Ci vediamo al prossimo aggiornamento.